a moglie al marito amo ma te quanti anni mi daresti dice guarda per i capelli te darei 20 anni per il colore della pelle te darei 18 anni per la vista te darei 18 anni e per fisico te darei 18 anni ci ammazza se in vena dei complimenti oggi no no dico solo la verità aspetta un po che faccia il conto è allora 20 più 18